Bella Piero da Tupac Amaru, ti voglio dire che tornerò entro il 2014, non dico la data, sarà un ritorno a sorpresa, non sono tornato a Pasqua, perché era troppo prevedibile. Adesso sono in spiaggia a Cuba, vengo ogni giorno da 18 anni da quando sono morto. Quando resusciterò, ti inviterò nella mia villa di Cuba e ci fumeremo una canna, e ti farò conoscere tutti i miei negri che hanno tenuto il segreto per 18 anni. E' tutto negro mio. Aspettami negro sto arrivando voglio salutare anche SMX che è un vero negro a differenza di show che è razzista. SMX ti prometto che faremo una canzone insieme e ti farò rappare nel mio primo concerto dopo la resurrezione bella. Saluto anche il negretto Modu che ha scoperto la mia farsa, è stato molto intelligente, ma non più di me saluto anche MTT il miglior rapper di Iro MTT. Andremo a Compton e ci fumeremo 50 canne tra negri, poi ci scoperemo due troie.